Ecco, torniamo di nuovo a confrontarci su questa unità d'Italia un po' strana. Cioè, e veramente bisognava fare gli italiani, ma fateli a misura di quello che volevano Cavour e i Savoia. Garibaldi, diciamo, stava più dalla parte del popolo. E allora prendiamo il quinto contributo alla legge Pica, che è generale, che fa dei regolamenti apposta in maniera da identificare chi sono i banditi e chi invece non sono, e qual è il comportamento per identificare un bandito. E poi naturalmente, siccome non basta, e vedrete come lo fa, ci sarà anche l'aggiunta dei Savoia che ulteriormente appesantiscono queste, diciamo, condanne che vengono fatte senza nessun giudizio. Prego, contributo 5. Nell'agosto del 1863 un proclama di Vittorio Emanuele venne affisso in tutte le città e paesi del Mezzogiorno. Era la legge Pica, una legge per reprimere il fenomeno del brigantaggio e le altre forme di resistenza armata presenti nelle province meridionali. Alla caduta del regno di Francesco II furono molti gli ex militari borbonici, ma anche sudditi del regno, che si opposero alla repressione sabauda. Esecuzioni sommarie di soldati, civili, ma anche donne e bambini, con stupri, torture e paesi rasi al suolo solo perché sospettati di dare appoggio a quella forza di resistenza nata spontaneamente e che sarà conosciuta come brigantaggio. La legge fu presentata come mezzo eccezionale e temporaneo di difesa, ma arrivava dopo 12 mesi dalla proclamazione dello stato d'assedio nelle province del sud, che aveva messo il potere nelle mani dei militari. La legge Pica permise la repressione senza limiti di qualunque resistenza. Si trattava in pratica dell'applicazione dello stato d'assedio interno. Senza bisogno di un processo si potevano mettere per un anno agli arresti domiciliari i vagabondi, le persone senza occupazione fissa, i sospetti, i fiancheggiatori di camorristi e briganti. Nelle province dichiarate infestate da briganti, ogni banda armata di più di 3 persone, complici inclusi, poteva essere giudicata da una corte marziale. La legge puniva con la fucilazione o i lavori forzati a vita chiunque avesse opposto resistenza armata alla forza pubblica, senza fare alcuna distinzione fra criminalità comune e brigantaggio politico antiunitario. Introduceva nel diritto pubblico italiano la pena del domicilio coatto per gli oziosi, i vagabondi, i camorristi, e prevedeva l'istituzione di milizie volontarie per la caccia ai briganti, stabilendo anche premi in denaro per ogni persona catturata o uccisa. La legge successivamente fu estesa anche alla Sicilia per combattere l'opposizione alla leva militare, molto diffusa nell'isola. La legge Pica, fra fucilazioni, morti in combattimento ed arresti, eliminò da paesi e campagne circa 14.000 briganti o presunti tali. Per effetto della stessa legge, fino a tutto il dicembre 1865 si ebbero 12.000 fra arrestati e deportati, mentre furono 2.218 i condannati. Nel solo 1865 furono 55 le condanne a morte, 83 ai lavori forzati a vita, 576 quelle ai lavori forzati a tempo e 306 quelle alla reclusione ordinaria. Ecco, questa è la legge Pica, professor Zanella. Sì, e la legge Pica è un inasprimento della giustizia senza legge, si potrebbe dire, perché abbiamo visto con che ferocia, con che brutalità viene applicata la giustizia. Si può definire il permesso di agire indiscriminatamente, è una forma di controguerriglia. Questo è sostanzialmente il risultato della legge Pica, è una controguerriglia che usa gli stessi criteri spregiudicati che usavano anche i briganti. Bisogna dire che lo Stato, anche se non avrebbe mai dovuto scendere a questo tipo di ferocia e di brutalità, però a un certo punto, per contrastare questa forma di violenza, perché tra le fila sia dei Borboni ma anche dei briganti c'erano aggressioni, rapimenti, furti e uccisioni che rimanevano senza una risposta, per cui la legge Pica autorizza i cosiddetti comandanti delle varie città ad agire indiscriminatamente, senza passare per nessuna forma di processo e anche solo con il sospetto. Ecco, questa è la brutalità di questa legge, che voleva stroncare una guerriglia che si subiva, ma che con la forza della potenza che disponeva amplificava ancora di più la violenza.
Certo, certo, quindi si era innescato un meccanismo di reciproca aggressione che poi è sfociato un po' quello che era successo all'epoca di Partigiani in Italia. Chiaramente Partigiano non veniva processato, veniva ammazzato sul posto. De Crescenzo, prego, la legge Pica. No, è esattamente come dice il collega, è lo Stato che usa i mezzi che non dovrebbe mai usare uno Stato, no? C'è qualcuno che ancora oggi giustifica i fatti di Ponte Landolfo dicendo che poi erano stati aggrediti dei soldati, ma nessuno aveva chiamato quei soldati a Ponte Landolfo e nessuno tra l'altro ne aveva mai pensato di fargli del male, se fossero andati lì in pace. Probabilmente quei soldati furono uccisi dalla popolazione locale qualche giorno prima perché quei soldati avevano fatto cose che non dovevano fare in tutte le campagne del Beneventano, stupri, saccheggi di casali e cose anche peggiori, e quindi la gente poi a quel punto rappresaglia per rappresaglia gliela fece pagare, dopodiché lo Stato invece diventa peggio dei briganti perché fa diventare con la legge Pica, poi successivamente, ma anche prima, la legge Pica non fece altro che ratificare quello che già era stato fatto per tanti mesi in precedenza, perché parliamo di cose legate più o meno al 1861, la Pica è del 63, però la legge Pica diventò anche retroattiva, quindi giustificava anche quello che era stato fatto in precedenza. Per cui ecco, le rappresaglie, le distruzioni, i saccheggi diventarono una pratica quotidiana e probabilmente ha ragione colui che ha scritto una cosa brutta ma anche significativa, è che gli italiani purtroppo si sono conosciuti attraverso il mirino di un fucile. Molto spesso certi scetticismi, certe diffidenze, anche certe forme di discriminazione sono rimaste tale e quali nonostante sia passato tanto tempo, perché è stata fatta male, come dice giustamente il nostro amico Ermanno, come più volte ha detto, non era questa la modalità per arrivare a questa unità. L'Italia andava unita senza nessun dubbio, forse l'Italia andrebbe unita, no? Visto che poi il Sud continua a non avere tutti i diritti a cui aspirerebbero magari anche i giovani del Sud, ma andava unita meglio, no? Andava unita, come abbiamo detto prima, nel reciproco rispetto, magari con una confederazione di stati, ognuno per conto proprio autonomo. Pensate a che patrimonio di ricchezze avremmo in qualche modo, che patrimonio di ricchezza l'Italia poteva presentare al mondo se solo non avesse cancellato le singole culture. La cultura del Veneto, come si fa a parlare della cultura del Veneto? Insomma, millenni di storia e di cultura e di arte, lo Stato Pontificio, Roma, la Toscana, cioè l'Italia era un immenso scrigno di culture che sono state invece appiattite, omologate spesso addirittura con la forza, come magari è capitato prima e dopo la legge Pica, e poi con qualche personaggio che devo dire ci ha messo del suo, no? Il famoso, il mitico Cesare Lombroso, questo studioso che a sua volta giustificò la legge Pica e tutto quello che è successo durante il brigantaggio, perché poi tutto sommato, questa era la sintesi del suo pensiero, questa razza meridionale era quasi una razza inferiore, per cui questi meridionali tutto questo in fondo se lo meritarono. Insomma, tutte cose brutte. Ha perfettamente ragione Ermanno quando dice è unità questa, fu unità questa. Probabilmente no, probabilmente però proprio da quello che abbiamo detto stasera, anzi io vi ringrazio ancora per questa trasmissione che è stata una splendida trasmissione, molto serena, molto obiettiva, ricca come dire, di posizioni, no? Per cui giustamente, come è stato detto più volte, saranno poi i telespettatori, quelli che ci stanno seguendo ora, quelli che magari ci vedranno dopo con questo video che pubblicizzerò per quello che mi è possibile anche sui nostri canali, sui nostri siti, probabilmente l'Italia va fatta così, come un po' in piccolo abbiamo fatto stasera, raccontando tutto quello che è successo, senza nessun tipo di paura, senza voler tornare indietro nel tempo, senza pensare di odiare questo o quell'altro. Nella reciproca conoscenza secondo me c'è solo un arricchimento e questo può valere anche oggi, può valere soprattutto per i nostri giovani. Io insegno in una scuola di Scampia e mi sono stancato di insegnare ai miei ragazzi la rassegnazione, no? Di partire, cioè il destino dei ragazzi del Sud di Scampia soprattutto è quello di andare a fare gli emigranti, cosa che fanno da circa un secolo e mezzo. Io credo che l'Italia meriti questi ragazzi da Scampia all'ultimo paese del Veneto, del Trentino, della Lombardia o della Sicilia, meritino di più, meritano un paese che garantisca a tutti gli stessi diritti e meritano un futuro, se non altro, degno del passato che in molte terre dell'Italia è stato vissuto. E, ripeto, mi fa piacere stare qui stasera perché parliamo di due terre che hanno avuto un passato veramente grandioso, il Veneto e le due Sicilie, forse hanno avuto le storie più importanti di questa nostra penisola, quindi credo che anche con trasmissioni così noi possiamo dare un piccolo contributo all'Italia del futuro.
Ma non finisce qua, professore, ancora un attimo, perché abbiamo l'altro aspetto, dove improvvisamente avviene un fenomeno, la migrazione. C'è stata la deportazione forzata di abitanti e militari al nord e in altri paesi, ma si organizza la deportazione regolare degli uomini del sud. Il progetto era il nord, ma soprattutto piemontesi, liguri e lombardi, non gli altri, vanno a prendere il posto degli abitanti del sud. Il sud devono andare altrove. E allora si pensa, per esempio, all'America del Sud, si pensa al Pantanal, ma si pensa anche alla Malesia addirittura. E si vuole comprare dei territori per deportare queste persone e metterle in questa situazione. Il fenomeno migrazione nel Regno delle Due Sicilie era pressoché zero. Comincerà la migrazione dopo. Perché? Perché se io ti metto le tasse, ti tolgo i generi alimentari, la maniera per poter produrre seta piuttosto che alimenti, metto la tassa sul sale, non c'era. La tassa sul pane non c'era, allora questa gente muore di fame e pensa all'immigrazione. Ma c'è una cosa ancora più interessante. Prima lo Stato sabaudo vuole deportarli, conta quanti capitali ci vogliono per portare milioni di persone e dice non ce la faccio, non mi conviene perché devo fare sta cosa, che se ne vadano per i fatti loro. Quindi vessati e morti di fame, non per loro volontà, perché erano persone che vivevano tranquillamente nel regno precedente che non era perfetto, ma certamente non in questo disastro, comincia la migrazione. E allora ecco un altro fatto. Vuoi emigrare? Paghi la tassa della migrazione, se vuoi migrare. E quindi la canzone Mamma mia dammi 100 lire era anche per pagare la tassa, per montare in un battello che non si sa se sarebbe riuscito ad arrivare fino in America, perché l'America era il sogno di quell'epoca. Se oggi i battelli che partono dalla Libia, dalla Tunisia, con dei migranti poveretti, fanno qualche miglio marino, lì, partendo dall'Italia, bisogna fare 5.000 miglia marine e quindi non tutti i battelli dell'epoca erano in grado, ma era un business, tant'è che i Savoia investono in una flotta, perché quando monta tutta questa gente paga la tassa, paga il viaggio, se poi affonda il battello non vale tanto quanto hanno già guadagnato. E questa è la prospettiva. Ripeto, questa è volontà di fare unità d'Italia oppure creare una colonizzazione del Sud? Questa è la domanda. E allora partiamo con l'ultimo contributo e poi chiudiamo questa parte, il contributo numero 6, deportazione dei meridionali. Dopo l'unità d'Italia, migliaia di soldati borbonici furono deportati nei campi di concentramento del nord Italia, ma per i sudditi rimasti al sud, i regnanti sabaudi pensarono ad un piano specifico per eliminarli. Nel 1868 il presidente del Consiglio italiano, Luigi Federico Menabrea, riteneva che i meridionali dovessero essere deportati in un luogo disabitato e lontano migliaia di chilometri dall'Italia, e per questo si attivò. Aveva però bisogno di un territorio dove poter deportare migliaia di meridionali, e per questo il 16 settembre del 1868 prese contatto con il ministro della Croce a Buenos Aires per ottenere la disponibilità di una zona del Rio Negro tra l'Argentina e le regioni deserte della Patagonia, ma l'Argentina non accolse la richiesta. 3 mesi dopo si rivolgerà alla Tunisia per stabilire in Africa una colonia penitenziaria italiana, ma senza successo. A questo punto si rivolse agli inglesi, che avevano sostenuto l'unificazione, per poter costruire un carcere per meridionali sull'isola di Socotra, tra la Somalia e lo Yemen, ma non ci fu nulla da fare. Gli inglesi non volevano essere complici di un piano di deportazione. Successivamente tenterà ancora il ministro plenipotenziario a Londra, Carlo Cadorna, che nel 1873 chiese al ministro degli esteri inglese di poter deportare i meridionali nel Borneo, ma ci fu ancora un rifiuto.
Nel frattempo, le carceri dell'Italia Unita traboccavano di meridionali, mentre i briganti continuavano a combattere contro i Savoia. Il piano per la deportazione dei meridionali ancora oggi è coperto dal segreto di Stato. I documenti non sono consultabili. La storia di come è stata fatta l'Unità d'Italia evidentemente ancora non si deve conoscere. Ecco, quindi ci sono ancora documenti secretati e stiamo parlando di Unità d'Italia. Allora, ripeto, la storia deve insegnare, ma insegnare anche dagli errori che hanno fatto gli altri. E allora io cresco e capisco cosa è stato fatto e quello che non devo fare, oppure approfitto di questo insegnamento per fare meglio. Ma in questo caso l'Italia e l'Unità d'Italia non è sincera, invece bisognerebbe farlo. Prego, professor De Crescenzo. Io sono perfettamente d'accordo, devo dire grazie per l'impostazione di questa trasmissione che ha raccontato una storia alternativa, quello che cerchiamo di fare noi da tanti anni, ed ha ancora più valore pensare che tutto questo venga dal Veneto, no? Perché anche noi siamo a volte vittime di pregiudizi, di preconcetti nei confronti di questo nord che non esiste il nord come non esiste il sud, esistono tanti milioni di persone, ognuno con la sua storia, ognuno con la sua sensibilità, ognuno con le sue conoscenze. E stasera è stato dimostrato tutto questo, cioè che in realtà una reciproca conoscenza non può che portare a frutti positivi. Ripeto, i progetti, gli step, per usare questo termine inglese, dell'unificazione italiana sono stati ben raccontati e sintetizzati stasera e credo che 2 più 2 faccia sempre 4. Insomma, c'è poco forse da discutere, da dibattere. Perché le premesse sono quelle che sono state qui sintetizzate, bisognava fare questa operazione di conquista perché sennò il Piemonte sarebbe entrato in default. Io uso la fonte più autorevole in questo senso, che il grande economista internazionale Vito Tanzi, che nel suo ultimo libro che si chiama Italica di qualche anno fa dice esattamente questo: il Piemonte non poteva fare altro che conquistare le 2 Sicilie e impossessarsi dei soldi, delle riserve auree di questa parte dell'Italia, se no sarebbe caduta chiaramente, sarebbe fallito insomma, dal punto di vista finanziario ed economico. Condizioni economiche complessive sono quelle che sintetizza una studiosa belga che si chiama Stéphanie Collet, per cui lei dice con degli studi approfonditi di carattere finanziario che le condizioni economiche del sud erano praticamente simili a quelle della Germania di oggi. Poi viene fuori lo smantellamento delle strutture produttive, viene fuori la famosa e tragica pagina del brigantaggio, il cosiddetto brigantaggio, poi dopo questo l'immigrazione meridionale che diventa un esodo quasi biblico che purtroppo non è ancora finito, lo sanno bene i nostri giovani che anno per anno partono da questo sud, e questa questione meridionale che resta irrisolta perché probabilmente c'è qualcosa da chiarire ancora in questi processi storici. Insomma, io credo che stasera abbiamo fatto una bella sintesi di quello che è successo, una sintesi serena, obiettiva, con la possibilità di offrire tanti spunti di riflessione anche a chi, ripeto, ci ha ascoltati stasera e continuerà ad ascoltarci anche con questo video online. È così che si dovrebbe raccontare la storia, quindi io non posso fare altro che ringraziarvi per questa serata di storia e di cultura che mi avete regalato e che mi ha fatto piacere trascorrere insieme a voi, insieme agli amici che ci hanno visto stasera in video. Grazie di aver partecipato da parte nostra, perché evidentemente lei ha un'esperienza sul posto che gli consente di andare ad analizzare tanti dati tecnici che spesso sfuggono, e la storia spesso va riscoperta con criteri moderni, con una prospettiva completamente diversa. Oggi siamo liberi molto più da quella sorta di patriottismo che ci è stato inculcato, che non vale nulla, invece è la reciprocità che vale, e quella forma veramente la nazione, il popolo e la tradizione, e lo scambio delle culture è fondamentale. Ma lascerei la conclusione al professor Zanella, prego. Insieme a tutte queste considerazioni, a mio avviso, vanno aggiunte anche altre che spieghino il perché di questa arretratezza che c'è tra il nord e il sud. Una mancanza di un ampio ceto imprenditoriale. Il sud si è trovato anche impossibilitato a disporre di una classe imprenditoriale che potesse anche a livello industriale poi favorire questo sviluppo. Una ristrettezza del mercato interno. Scusi, ma però il Sud aveva
più industrie di tutto il resto d'Italia al momento dell'Unità d'Italia. Quando sono state private di queste industrie e non è stato concesso di rimetterle in piedi, sarà difficile perché questi sono diventati banditi. C'è una rapacità, ma c'è anche una diciamo poca disponibilità di una classe imprenditoriale che doveva garantire questo sviluppo, che doveva far incontrare. Scusi, parliamo di fatti. Allora, se abbiamo aziende con 9.000 dipendenti e spariscono, e abbiamo aziende con migliaia di dipendenti da un'altra parte, 40-50 dipendenti, centinaia di aziende con dipendenti e fanno industria, addirittura esportano l'industria in Grecia perché vogliono ampliare, perché evidentemente avevano degli interessi, eccetera. E improvvisamente tutta questa, e il nord non ha tutta questa industria. L'industria che c'è al sud è paragonabile a tutta l'industria d'Italia in quel momento. Ecco, tenga conto di una... Però mi spieghi come mai è sparita questa classe di industriali, perché ci sono gli industriali. E perché sparisce? A cui prodest? No, volevo far emergere delle oggettive difficoltà anche sotto il profilo anche geografico-economico. Intanto il fatto che Napoli venga declassato a capoluogo e non più a capitale, e spostata da un centro di commercio e più allontanata dai paesi a livello europeo, che la fa essere sempre più defilata dai veri commerci. Ma perché? Poi c'è una sfavorevole collocazione. Dia la causa, cioè è causa dei Borboni o causa perché qui ovviamente l'economia andava a un altro regime al nord rispetto al sud, e cioè? La centralità, le faccio solo pensare questo, la ristrettezza dei chilometri di ferrovia che erano disponibili al sud come al nord. Il Regno delle Due Sicilie aveva 99 chilometri di ferrovia, 850 il Piemonte. I mezzi di comunicazione, come anche le strade, da 13.000 nel Regno delle Due Sicilie a 37.000 nel nord, sono già parametri che ci danno la difficoltà di favorire con la stessa omogeneità il decollo industriale. I 160 anni non le hanno costruite. A parte che le ferrovie borboniche erano state già appaltate e questi appalti furono interrotti bruscamente dall'arrivo di Garibaldi per tanti anni, la cosa paradossale è che in 160 anni molte linee ferroviarie sono rimaste le stesse, cioè quindi c'è qualcosa che non quadra. Ha ragione il nostro amico Ermanno quando si chiede dove succede, quando succede tutto questo. C'è uno sviluppo che viene interrotto, sembra un po' Pompei, no? Quando andiamo a Pompei vediamo le cose sepolte dalla lava raccolte in quel momento, e capita così. Perché se un'industria ha un'espansione, un trend, parliamo di trend positivo, dal 1850 al 1860, e questo trend diventa per imprenditori, operai, quantità di prodotti esportati, all'improvviso si ferma, c'è qualcosa che non quadra. E inevitabilmente questo dramma si paga poi nel corso degli anni. Fatemi fare, se ho 10 secondi, l'esempio di un grande lanificio che era a Napoli, a Porto Capuano, che è studiato in archivio a Napoli. Questo lanificio Sava faceva i vestiti e le uniformi per l'esercito delle Due Sicilie, e aveva un appalto che durava da anni e che era stato prolungato negli anni. Appena arrivano i Sabaudi e i Garibaldini gli tolgono l'appalto. Questo poveretto ha fatto una causa per 30 anni. Dopo 30 anni fu riconosciuto agli eredi una piccola parziale somma di rimborso per questo appalto che era venuto meno. Se io faccio le divise per l'esercito e non ho più l'appalto, fallisco. Se io faccio i treni per le ferrovie dello Stato a Pietrarsa e poi non mi appaltano più i treni, io fallisco. Cioè è facile il processo. Poi è chiaro, possiamo parlare di geografia, di economia, i porti, se per questo poi Napoli era al centro del Mediterraneo, è ancora al centro del Mediterraneo, quindi aveva dalla parte sua questa grandiosa flotta commerciale, che era la prima d'Italia e tra le prime in Europa e nel mondo, che gli consentiva di fare anche a meno a tratti di certe tratte ferroviarie, no? Perché noi avevamo puntato, i Borboni avevano puntato sulle famose vie del mare, visto che avevamo coste dappertutto. Quindi c'è uno sviluppo che viene troncato all'improvviso. Dice bene Ermanno, è successo qualcosa nel 1860 e poi tutto questo si è pagato nel corso degli anni.
non dobbiamo tornare indietro, non vogliamo risarcimento, però la verità ce la dobbiamo dire, insomma credo poco al discorso geopolitico, geoeconomico o al discorso magari addirittura etnico, per cui gli imprenditori mancano perché magari al sud, che ne so, gli piace andare al mare, gli piace andare a mangiare le sfogliatelle vicino al mare. Certo. Tutto questo c'era e poi all'improvviso non c'è più, ci sarà un motivo. Ma i migranti erano gli ex operai? Perché stanno chiudendo anche adesso delle fabbriche nella zona della Campania piuttosto che in altre zone, ma anche a nord. Quelli stanno protestando perché vogliono lavorare. Quando io elimino una fabbrica di 9.000 dipendenti e sono operai e gente che sa fare contabilità, siamo nel mondo industriale, ma ricordiamo che siamo nel 61, l'Italia si industrializzerà dopo la prima guerra mondiale. Ecco. Siamo avanti, questa gente che sta a casa che fa? Non può andare a lavorare i campi perché non ce li ha. Che di cosa? Migra. È vero, ma l'imprenditore non ha neanche gli operai, neanche 6 soldi. Allora, a impoverire una regione, come è stato il Veneto? È stata impoverita alla stessa maniera. Il banditismo veneto c'era perché la gente aveva fame e non avendo altra soluzione vado a cercare dove trovo un po' di risorse. Questo è il problema. Ma noi pagavamo la tassa sul sale, che è l'indispensabile, pagavamo la tassa sul grano. Cosa voleva dire? Voleva dire che la gente moriva di pellagra. Vuol dire che la pelle veniva via a squame. E se andate in rete troverete, guardate pellagra e vedete le fotografie di questi personaggi che morivano di stenti. Ma perché? Perché non mangiavano più grano. Cosa mangiavano? Frumento, cioè mais. Il mais non ha vitamina K e quindi si ammalavano e morivano. Perché non c'era abbastanza? Perché sul mais non c'era la tassa sul grano, ma sul grano sì. Ma è una cosa assurda. Ci abbiamo fatto un'Italia con la tassa sulla cosa più essenziale che c'è, che è il sale. Se non metto un po' di sale, non per il gusto, ma il mio corpo si autodistrugge. C'era la pellagra e poi c'erano tante altre malattie, la mancanza di vitamina C e tutto il resto perché non c'era alimentazione. Ma non possiamo dire che mancavano gli industriali. Possiamo dire, se non ci fossero stati gli industriali, allora sì, è vero, non sono stati capaci ad adeguarsi a un mondo che cambia, un'industrializzazione. Ma l'industrializzazione c'era e abbiamo documenti che ci sia, quella non è una segretata. Parliamo che l'industria napoletana era più grande di tutta l'industria esistente anche a nord, comprese le ferrovie, ma le ferrovie le sappiamo perché le hanno fatte i Cavour. Perché ha fatto le ferrovie? Per fare la guerra? Mica per trasportare niente, per collegare e cercare di organizzarsi, per andare contro gli austriaci e tutto il resto, gli sono servite. Lì non era necessario, era una cosa fuori dal mondo. Allora, mi va bene che non sono riusciti a riprendersi, ma se io ti tolgo le risorse, i denari, Banco di Napoli stampava moneta, era commerciabile come oggi il dollaro o l'euro, cosa che Vittorio Emanuele II, la moneta che stampava lui non la voleva nessuno. Chi faceva lo spread, cioè il punto di riferimento che oggi fa la Germania e tutti gli altri si adeguano allo spread per cui noi siamo messi in crisi, lo faceva il Regno delle Due Sicilie, lo faceva il Banco di Napoli, che era la banca dello Stato, e poteva stampare tutta la moneta perché nelle sue cassaforti c'aveva tanto di quell'oro che metà bastava. Ma è riuscito a creare un'industria, quella dello zolfo. Abbiamo un'industria che sta sviluppandosi la chimica e per l'agricoltura. Quindi hanno scoperto che lo zolfo, se lo dai alle piante, crescono meglio, poi lo liberano dai parassiti e tutto il resto. Poi serve per la polvere da sparo, perché gli uomini naturalmente devono sempre fare guerre, e ce l'hanno in mano gli inglesi e pagano.
E quando Ferdinando II vuole dare la concessione anche ai francesi, gli inglesi li circondano tutti per un anno, bloccano tutti i porti e dice tu non puoi fare queste cose. E quando va su Francesco II, gli inglesi sono molto preoccupati. Questo è uno che non mantiene o non mantiene le promesse. E poi avevano la flotta più grande del Mediterraneo e d'Europa dopo l'Inghilterra. E commerciava con la via della seta, come commerciava Venezia, ma Venezia era stata distrutta da Garibaldi, come commerciava Genova, ma era stata, scusate, non da Garibaldi, da Napoleone I, così come Genova è stata distrutta da Napoleone I, il Regno delle Sicilie aveva rimesso in piedi la sua flotta, però agli inglesi non gli va bene, e sono gli inglesi che decidono di finanziare Garibaldi, e Garibaldi rimborsa gli inglesi, perché quando arriva a Palermo trova la modica cifra di 2.000 miliardi e mezzo di euro di oggi e rimborsa gli inglesi, che sono contenti, abbiamo fatto un bel investimento e anche ci abbiamo guadagnato, perché naturalmente lo rimborsa abbondantemente. No. Ecco, questa è la situazione che succede. Poi ognuno tira le sue somme. Ma ecco, comunque io andrei cauto in ogni caso nella conclusione che molti fanno, che l'Italia si è fatta e poi cioè, depredando il sud, la retorica di un sud sfruttato dal nord. No, io chiedo solo se questo è il sistema per fare l'unità d'Italia. No, non voglio risposte potevano farlo in un'altra maniera, qualcuno diceva facciamo una federazione di stati come erano gli Stati Uniti, no? Una cosa bellissima. No, il rischio è quello di alimentare una retorica che già un partito politico l'ha fatto nei decenni scorsi, attribuendo colpe e responsabilità che sono affidate alle dinamiche dell'economia e della storia, che poi ogni partito cavalca a seconda della convenienza. Ecco, io direi che vanno inquadrati tutti i fatti storici. Sicuramente si poteva optare o si poteva privilegiare un percorso diverso, può essere, ma le dinamiche e, come lei stesso ha ricordato, gli interessi, le avidità e anche gli appetiti delle nazioni che afferivano all'Italia verso la fine dell'Ottocento, come anche nel Novecento, e anche l'Italia stessa, sono stati tali e tanti da fare orientare quel tipo di politica che non è sempre stata autonoma per l'Italia stessa. L'Italia non è autonoma, è soggetta agli inglesi. Nella guerra 1866, terza guerra di indipendenza, chiedono agli inglesi venite con le corazzate qui, venite con le cannoniere per difendere i porti, perché Napoleone se no ci invade. Non poteva attraverso le Alpi, era difficile, però poteva fare, e gli inglesi naturalmente sono d'accordo. Ma c'è un altro personaggio che chiama la perfida Albione è l'Inghilterra, è Mussolini. Perché gli inglesi ti danno una carezza, ma poi non ti accorgi che ti hanno fregato il portafoglio. Questo, e la guerra, l'Italia viene fatta secondo i criteri degli inglesi. Diverso sarebbe stato se la facevano con gli accordi di Plombier. Plombier dice il nord ai Savoia, il centro pressappoco, il Lazio attuale al Papa e il sud al nipote al cugino di Napoleone III. E chiaramente non piaceva ai Savoia questa cosa. Quando gli inglesi, la massoneria inglese e Vittorio Emanuele II è iscritto alla massoneria inglese, dice ti diamo l'Italia, e gliel'hanno data. A prezzo di che cosa? A questo prezzo. Ma gli inglesi hanno scelto la persona perché erano incapaci. Cosa voleva dire? Se era un genovese, un veneziano, un napoletano, la prima cosa che pensava è mettere in piedi una flotta e andare a riprendersi la via della seta. E sarà il motivo per cui poi fanno Suez. Ma è sempre una guerra tra inglesi e francesi e noi subiamo questa sorta di invasione. Ci domandiamo, qualche patriota reale che diceva facciamo una federazione di stati forse aveva ragione? Rendiamo più cultura alle persone perché capiscano cos'è l'unità di una nazione e l'unità d'Italia. Quella gente era
totalmente sprovvista del concetto di unità d'Italia, non capivano neanche cosa fosse. Il 99% delle persone non sapeva cosa era l'unità d'Italia. E i garibaldini, quando sono partiti non per fare l'unità d'Italia, perché gli era da mangiare e ciappare schei. E ce ne sono 54 padovani che partono, tra cui Ippolito Nievo, e soldi Ippolito Nievo. Garantisco, il mio sospetto non è storia, che dopo perché c'è una cannoniera che segue il traghetto, affonda e non salvano neanche una persona, non salvano nessuno, sparisce tutto. Vanno in cerca dei resti galleggianti perché sono navi di legno, no? Quindi ci sarà qualcosa che galleggia come sempre quando c'è una fonda, sparisce tutto, via, finito. E quindi visse felice e contento. Poi naturalmente non posso giurarlo perché non c'ero quel giorno. Una chiosa che si può dire a conclusione di questa discussione che abbiamo affrontato. Io credo che il Sud ne abbia guadagnato nell'unità d'Italia. Le cose sarebbero potute andare anche diversamente, sono d'accordo, ma anche il Nord di questa unità ne ha guadagnato, perché ha reso famosa l'Italia in tutto il mondo. Il fatto di aver costituito uno Stato e un territorio, una nazione che con questa azione politica a lungo andare, io direi che gli scambi sono stati più favorevoli che non negativi, anche se qualcuno può rimpiangere un trascorso e un passato. No, io non vorrei dare impressioni né ideologiche né così morali, etiche, cose di questo genere. Se un paese industrializzato viene cancellato, poi avrà fatica a rifarsi, anche perché non lo aiuto. Allora, il potere è in mano ancora oggi, allora le dico una cosa che forse pochi sanno, a Milano, Torino e Genova. L'idrovia di Padova, sa perché non funziona? E questo me l'ha detto Ettore Benzic, di cui era estremo amico e aveva confidenza con me. Lo posso dire perché ormai è passato tanto tempo. C'è stata la vessazione da parte, e parliamo di 30 anni fa, di non fare questa, perché andava contro gli interessi di Genova, Torino e Milano. Perché Genova, se qui fosse diventato un porto interno come stava diventando Padova, sarebbe stato una crisi per i genovesi, così l'avevano interpretato. E quindi hanno fatto di tutto per bloccarlo e sta ancora bloccato. E invece sarebbe una risorsa, perché una via d'acqua da Venezia a Padova, abbiamo fatto diverse trasmissioni e abbiamo avuto anche il professor Dal Paus, professore universitario emerito, no? E abbiamo avuto molte altre persone tecnicamente capaci, non politici, perché i politici bisogna diffidare sempre. Dice una via d'acqua, ma anche oggi non piove più, ma io una via d'acqua la uso, la largo, ma è una via di comunicazione, ci può nascere un'attività commerciale lungo questa via d'acqua? No, non si può, perché si sono poste le major italiane e sono sempre le stesse, Torino, Milano e Genova. Perché anche il Veneto, quando fu preso, conquistato con la terza guerra di indipendenza, fu una colonia. Venezia non venne rimessa nelle sue capacità commerciali. I veneziani cominciarono a emigrare in America, nobili veneziani che emigravano in America. E allora non potete dire che è unità d'Italia. L'unità d'Italia, abbiamo imparato come si fa l'unità d'Italia. Col senno di poi, molto elegantemente, possiamo dire che potevamo fare molto, molto meglio. Ma soprattutto se non c'erano dei cretini come erano i Savoia, che ci portano alla Prima Guerra Mondiale, che non è servita a niente, e alla Seconda Guerra Mondiale. Poi finalmente hanno detto basta e siamo stati sollevati e l'unità d'Italia reale viene fatta dopo la Seconda Guerra Mondiale. Grazie di essere intervenuti e
penso che riprenderemo questo discorso magari sotto altro punto di vista. Se collaborate, se ci mettete a disposizione dei dati, perché è sempre interessante arricchire la storia, soprattutto da un punto di vista economico. Tutto quello che abbiamo detto si muoveva dietro stimoli economici. Ideologie non c'erano, non c'era né patria né niente. Vado, rapino, prendo, rubo, criminalizzo e faccio quello che voglio io. Sto pensando alla prossima guerra dell'Ucraina. Grazie. Ne parliamo dopo, grazie. Grazie agli ospiti che sono stati con noi, Patrizio Zanella. Buonasera. Grazie al professore e grazie al professor Gennaro De Crescenzo per aver partecipato a questa nostra trasmissione. Adesso noi andiamo in pubblicità e torniamo con la nostra questa sera torniamo a occuparci di Venezia, ci occupiamo di Venezia, ma parleremo dell'Arsenale. Sì, è sempre per una questione di economia. Hanno regalato l'Arsenale a costo zero a Roma, come se i romani fossero capaci di venire a Venezia a fare qualcosa, con progetti molto chiari dei veneziani. I veneziani hanno detto: noi vogliamo fare dell'Arsenale tutto questo. È 1/6 della superficie di Venezia l'Arsenale, capite cosa vuol dire? Siamo quasi al 20% di Venezia e l'abbiamo regalato alla Marina italiana. Sapete cos'è? A nessuno. Ma a 0 lire. Allora prendo un pezzo di Venezia, 1/6 di Venezia e lo regalo. Almeno domando 20 miliardi di euro, 100 miliardi di euro, perché Venezia è un investimento. Il sindaco di Venezia, mi spiace, l'ha regalato. Io spero che si penta, perché nella vita il pentimento è una cosa pregevole. Comunque vi ringrazio. A tra poco.